tutti. E voi altri, ignominiosi, come osastere star vivi fra cotanti morti? Chi vi dette tanto infame coraggio? E a te chi te lo dette? Che cambi come noi altri? Noe, Noe stupido cieco, non come voi altri. No! Onta! Onta su me! Che l'onta mi sommerga e mi soffochi! Ah, onta! Che mi sia tolta la colpa d'esser vivo fra cotanti morti. Morte, vieni morte, bella morte, piglia anco me. Orsù, che indugi, io ti invoco, tu non mi spauri. Che è mai la vita? Breve romore, seguito da un fiato ammorbante. E però vienimi, vieni morte, strappami a tessa, affretta! Che fai morte, t'intendi? Presto, accorrimi che più non reggo, io te l'impongo! Son qua! Chi è? Chi si è? Son la tua morte. Non mi chiamasti? Io? Sì? Fosti tu a invocarmi. Sì. Parole che sfuggono nell'empito dei sentimenti e che si sape mai furono prese a serietà. D'ora innanti lo saranno. Preparati a morire. Lo come? In sull'istante. Oh, che s'aspetta! Io ci sono, tu ci sei! Ti fa scegliere un coccolone? No! Peste improvvisa? Vermiculite? Ovvero un fulminante disciogliersi dei corpi? Le misere proposte! Brancaleone da Norcia debbe aversi morte gloriosa, con l'arma in pugno et per causa giusta! Questo mi spetta! Son cavaliere! Come tu vuoi. Dai tempo le sette lune, trascorse le quali io verrò a ti pigliare doveunque e comeunque. Sette lune? Mi basta l'arco d'un sol giorno per trovare la mia degna morte. Quando è così, voglio aiutarti. Le cinque miglia di qui, in loco detto Ponterragno, stassi per compiere uno delitto contro uno innocente. Tu tenta a salvarlo ed avrai così gloriosa morte. Io la sarò tra minuti 10. Procedimi! 10 minuti col caval mio aquilante? Facimo in fra un'oretta e ti vi sarai mia. Birba chi manca. Birba!